Lunch match indigesto ancora una volta per il Milan che non porta a casa il bottino pieno contro una neopromossa. Sono davvero tanti i punti lasciati lì per strada. Cremonese, Pisa, Parma, appunto Sassuolo. Oggi però arriva questo risultato arriva in maniera diversa, per esempio, rispetto alla gara di Torino, perché mi sento di dire che il Milan oggi non è che approccia male la partita, è il finale di gara che non è certamente consono per una squadra che vuole a tutti i costi portarla a casa. Nel mentre, come al solito, e aggiungo stranamente, ci sono stati altri episodi arbitrali che hanno fatto discutere. Attenzione, sia da una parte e poi nel finale anche dall'altra, ma come abbiamo detto ieri, non a caso ormai può davvero succedere di tutto in campo. Non è che uno si lamenta e vede le streghe ovunque, perché davvero purtroppo il livello ormai è questo. Inoltre dobbiamo parlare di Bartesaghi, oggi doppietta per un 19enne che ha praticamente adesso spodestato la concorrenza, e per concorrenza mi riferisco a Estupignan. E ne parliamo, signori miei. Sono in ritardissimo perché in realtà oggi domenica a pranzo, bella, la mammina ha fatto la pasta fresca e quindi mi sono un po' trattenuto più del dovuto e dobbiamo andare veloci. Perdonatemi, signori miei. Prima, come al solito, se volete lasciate un like per soddisfare l'algoritmo, iscrivetevi se volete seguire i prossimi contenuti. Guardiamo il Napoli, se riesco guarderò anche la Fiorentina, ma sono già in ritardo mostruoso, per cui trovate tutti i profili in descrizione. Grazie per il supporto, grazie davvero. Allora, da dove partiamo? Partiamo dal fatto che davvero stavolta mi sento di dire che l'approccio non è stato sbagliato. Uno dice sì, è andata sotto, però il Milan era entrato bene, aveva preso controllo della gara e stava in qualche modo creando dei potenziali pericoli all'avversario. Il problema è che oggi ha trovato un Rabiot, bisogna dirlo, che è stato sempre un giocatore che ha dato tanto, e anche oggi, ma oggi ha sbagliato particolarmente tanto, mi verrebbe da dire. Sul primo gol si fa rubare una palla in maniera abbastanza semplice, nel secondo tempo, dove poi si va a lamentare il Sassuolo per un rigore non concesso all'Orientè, anche oggi ho sta roba, anche oggi, non lo so, devo mettere mano, perdonatemi se avrò modo, altrimenti da domani devo risolvere questo problema. Nel secondo tempo anche lì ha perso un altro pallone velenosissimo e quindi ha concesso un'altra occasione clamorosa al Sassuolo, e ha negato un gol che sarebbe stato quello del 3-1. Adesso io non so per certo se la palla entrasse o meno, ma sembrava che andasse dentro quella palla di Loftus-Cheek, se non vado errato. Quindi sono due, tre errori gravissimi che poi alla fine, se sommati, ti tolgono appunto punti. Scusate il gioco di parole, ma è anche vero che lui di punti ne ha portati tanti appunto. Ecco, scusate nuovamente, ma questo l'ho fatto un po' apposta. Questo è. Oggi ribadisco, Milan che poi ancora una volta la ribalta, lo fa ribadisco, con Bartesaghi, che ragazzi, bene per lui, bene per la nazionale, bene per il Milan, un giocatore che bisogna dare meriti ad Allegri. Quando poi si tratta di valutare un giocatore che può dare, lui non si fa problemi sull'età anagrafica, non va per forza di cose su Estupiñán che magari ha 27 anni e tu dici mi offre più garanzie. No, se vede il ragazzo che c'è, che dà appunto affidabilità, lui lo butta dentro, e poi è uno che va. Bartesaghi lo vedevi, era sempre l'uomo in più su quella fascia, spesso e volentieri stava sulla linea d'attacco, e non a caso appunto i gol poi arrivano proprio per il fatto che sia stato propositivo sempre in questa gara. Penso che abbia fatto assolutamente bene. Sul secondo gol secondo me c'è anche la complicità del portiere, che il primo palo non lo deve mai, dico mai, lasciare così facilmente incustodito, ma ciò non toglie che Bartesaghi ha fatto veramente una grande partita, e adesso tra lui da una parte, Palestra dall'altra, abbiamo due giovani promessi, giocatori che 19 anni, se sei forte devi giocare, 19, 20, 21, se sei forte devi giocare, e quindi bene che Allegri lo faccia giocare, anche perché è più forte di Estupiñán. Per quello che stiamo vedendo offre più garanzie di Estupiñán, ed è giusto che sia così. E quando poi il Milan, no, l'aveva di nuovo girata meritatamente, perché poi il Sassuolo secondo me si era un po' arenato,
E lì è mancato soltanto il chiudere la gara, non l'ha chiusa e questo è stato un po' l'errore grave. Non l'ha chiuso per, come ho detto prima, Rabiot, che secondo me annulla un gol regolare a Loftus-Cheek, e un altro gol secondo me regolare era quello di Pulisic. Mi sento di dire che per me quello è un gol regolare, cioè io non ho capito quale fosse il fallo. Di certo non c'era nessun fuorigioco. La spinta di Loftus su un giocatore del Sassuolo? Mi sembra questo che fosse... non lo so, Franca, faccio veramente fatica a capire cosa abbia fischiato, ripeto, con tanta facilità. Onestamente sono rimasto anche lì abbastanza interdetto. Però il Milan poi ha perso delle certezze. Io pensavo che mantenesse il controllo della partita, invece no, e con i cambi magari il Sassuolo è riuscita a cambiare l'inerzia della gara. Ho visto un Sassuolo che poi si vedeva che poteva far male al Milan e c'è riuscito. Addirittura poi sul 2-2 ha avuto, secondo me, le migliori occasioni proprio il Sassuolo per addirittura andarla a vincere. Anche lì ci sono stati degli episodi controversi. Non mi sento di dire quello di Lorientè, per me quello non può mai essere rigore. Vorrei rivedere quello di Pavlovic sul giocatore, sono tutti uguali i giocatori del Sassuolo, non vuole essere una di Pavlovic. Là mi sembra che qualcosina ci fosse, però come abbiamo detto succede veramente ormai non c'è una logica dietro nulla, perché una spinta di nulla, una spintina ti danno fallo, poi ribadisco magari ti danno un calcio in aria e non lo vai neanche a vedere. Può succedere di tutto, ormai l'abbiamo visto, può succedere di tutto, però voglio fare innanzitutto i complimenti al Sassuolo perché ha fatto 2 gol, uno più bello dell'altro, veramente belli i gol del Sassuolo. Il secondo ha fatto vedere proprio di saper giocare a pallone, 4 passaggi tutti di prima in velocità e ti arrivano in porta, clamoroso. Poi Lorientè è entrato benissimo, ha preso anche il palo, ripeto, il Sassuolo ha delle armi poi a disposizione e le ha mostrate ed è stato bravo a cambiare l'inerzia della gara. Il Milan poi, levando Pulisic, bisogna dirlo, io non so perché ancora, ma la febbre l'aveva la settimana scorsa. Cioè, secondo me Allegri, giocando una partita a settimana, non avendo dei rincalzi validi, Pulisic non lo devi togliere, mi sento di dire, un po' il discorso che facevamo con Spalletti verso Yildiz, non lo devi togliere, anche perché poi che ti rimane in Nkunku, che sì, io ho sentito dire no, ma in crescita, ha fatto un primo tempo atroce l'altra partita, un primo tempo atroce, non poteva fare peggio nel secondo, perciò ha fatto meglio in crescita. Certo, se parti da zero, per forza di cose sei in crescita. Oggi ha fatto un buon assist, ma per me, mi sento di dire che la giocata la fa Pavlovic lì, che gli riesce a dare quel pallone, lui bravo ad appoggiare, ma nulla di straordinario. Poi è un attaccante che non sa fare il centravanti, non è un centravanti, non è colpa sua, perché non è quello il suo ruolo, tra l'altro, per cui se già sei deficitario lì davanti, Pulisic non lo devi togliere, a meno che non stai vincendo 2-3 gol di differenza, non lo puoi togliere, perché poi vedi non hai le armi per andarla a vincere sta partita, e quindi anche Allegri forse qualcosina poteva gestirla meglio, mi sento di dire. Sono tanti punti persi per strada. Se vuoi vincere lo scudetto, questi punti secondo me non li devi perdere, soprattutto nella settimana in cui le altre fanno magari la Champions, tu sei più fresco, qui dovevi fare meglio. Poi c'è da dire che, ribadisco, il Sassuolo è una squadra che gioca molto bene, molto forte, ed è andata così. Vabbè, signori, da Venezia a Napoli, sono in ritardissimo, scusatemi, fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate, like, se volete iscrivervi al canale. Un grande abbraccio da Nesco, ci vediamo dopo, in ritardissimo.